Ciao imbruttiti, oggi vi voglio ricordare come anche noi veneti abbiamo contribuito alla storia passata e presente di questo paese. Tendenzialmente il Veneto non ha un carattere molto autocelebrativo, è umile, è lavoratore e non ama la vita mondana. Questa sorta di sottomissione proviene da una mentalità legata alla povertà del secolo scorso e pensate che ancora adesso uno dei saluti più utilizzati nell'entroterra veneto è comandi, quasi come dire dimmi cosa devo fare. Ma se andiamo ancora più indietro nel tempo, già durante la Serenissima si utilizzava per salutare la parola che ora è la seconda più utilizzata al mondo, che è ciao, in veneziano sciavo, che vuol dire schiavo, ovvero schiavo tu, era la forma di saluto più reverenziale. Ma non apparire, secondo voi, vuol dire non fare? Adesso vi faccio qualche nome. Canaletto, ovvero Giovanni Antonio Canal, pittore e incisore, nato a Venezia. Carlo Osvaldo Goldoni, il padre del teatro moderno, nato a Venezia. Emilio Salgari, uno dei più grandi scrittori, nato a Verona. Giambattista Tiepolo, grandissimo pittore, uno dei più grandi pittori, nato a Venezia. Antonio Vivaldi, nato a Venezia, compositore di musica, uno che ci invidia tutto il mondo. Tommaso Albinoni, altro grandissimo compositore e violinista, nato a Venezia. Andrea Mantegna, altro grandissimo pittore del Rinascimento, Padova. Cesco Baseggio, grandissimo attore di teatro e di cinema, Treviso. Sebastiano Cabotto, navigatore italiano del 1500, Venezia. Antonio Canova, chi non ha visto le sue opere? Grandissimo pittore e scultore, Treviso. Andrea Palladio, architetto, colui che ha curato le più belle ville ancora esistenti, Padova. Tiziano Veceglio, meglio conosciuto come Tiziano, uno dei più grandi pittori che sono esistiti, Belluno. Jacopo Robusti, meglio conosciuto come Tintoretto, altro enorme pittore, Venezia. Gaio Valerio Catullo, poeta romano dell'età imperiale, Verona. Giacomo Casanova, nato a Venezia, avventuriero, filosofo, scrittore, diplomatico, ma soprattutto il più grande gigolò di tempi che, sfatando i miti, appunto era veneto. Alessandro Del Piero, calciatore, Treviso. Roberto Baggio, uno dei più grandi calciatori italiani di tutti i tempi, Vicenza. Benetton, una delle aziende venete in assoluto più conosciute al mondo, Treviso. Renzo Rosso, Vicenza, che creando il marchio diesel è riuscito a contrastare per la prima volta la supremazia americana del marchio Levi's, cambiando il modo di vestire e di affrontare il jeans a livello globale. Questi sono alcuni nomi di chi in silenzio e con umiltà ha contribuito a rendere grande anche l'Italia. Il Veneto è pieno di altre eccellenze umane che creano altre eccellenze aziendali, magari meno conosciute, ma vi ricordo che in soli 5 milioni di persone versa 72 miliardi di tasse all'anno allo Stato italiano. È vero che siamo un po' grezzi, contadini, ubriaconi, un po' sempliciotti, ma qualcosina l'abbiamo fatto e lo facciamo, e non solo per noi.